Grazie Presidente. Pensate che gli italiani siano stupidi? Pensate che gli italiani non abbiano capito che l'Europa li sta trattando a pesci in faccia? Prendiamo il problema dell'immigrazione clandestina. Secondo Frontex, nel 2020 in Europa le sbarche di immigrati sono diminuiti del 13%. Peccato che in Italia siano triplicati. In piena pandemia in Italia sono sbarcati oltre 34.000 immigrati clandestini, pari al 95% di tutti gli immigrati illegali arrivati dal Mediterraneo centrale. Avete trasformato l'Italia nel campo profughi d'Europa con la complicità del governo PD 5 Stelle. Passiamo all'emergenza coronavirus. Sono passati 11 mesi dall'inizio della pandemia e gli italiani non hanno visto un euro né del recovery fund né dei miliardi tanto promessi. E ora nel regolamento del recovery avete inserito l'ultima fregatura. Stanziati i soldi ma in cambio torneranno patto di stabilità, austerità e tutti gli assurdi vincoli europei. Non permetteremo che questa Europa, schiava delle banche e delle multinazionali, metta alla fame tante famiglie e imprese italiane. Insieme ai nostri cittadini ci batteremo per fermare questa follia e per dare speranza e futuro al nostro popolo e alla nostra terra.